Ti guardi mi con gli faccio un occhi. Po', sì. No, mi faccio un po' tenerezza, ma anche mi do un po' fastidio. Perché? Perché vorrei correggere un po' di cose che non erano proprio. Cosa? Ma ad esempio che? Beh, insomma, guarda anche la posa con la gambetta davanti. Questo, però col ciuffo sempre. Questi capelli. Qui sembri Peppino di Capri. È vero, guarda, lo stavo dicendo anch'io. È vero o no? Sì. Ma forse avete preso una foto di Peppino di Capri. No, ma veramente, no, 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 Stefanone, Paolo, i miei ragazzi non sbagliano, sei proprio tu. No, no, sono io perché lo capisco da... Allora, perché questi erano concorsi di voci nuove. Quando ci avevi la batteria molto vicino, si capisce che il palco era piccolo e la gente mormora. Certo. Senti, ma tu ti ricordi Centocelle, quando c'è stata questa festival del Centocelle? Perché come, tu come, pensa, come per sei arrivato? Allora, il patrono del quartiere di Centocelle si chiama San Felice, da Cantalice. Sì. Tu pensa già nel destino del nome, Cantalice. Centocelle. E allora, nel... Oddio, io avevo 14 anni. 14 anni. Sì. Il mio amico col quale giocavo... Andrea? No, Adriano. Adriano. Se vuoi lo chiamiamo Andrea, tanto... No, perché... Adriano, sei stato ribattezzato. Sai, io memorizzo tutto, però sempre la A c'era, però. Sì. Fammela passare. Andrea, Adriano, ma chi... Due A, Adriano. Capisci? Se vuoi lo potremmo chiamare... facciamo una polpetta, lo chiamiamo Andreano. Va benissimo. Andreano, che era il mio amico. Che fa Andreano? Andreano no, poi ha fatto un lavoro serio, è diventato un importante poliziotto, quindi... Allora, però salutiamo lui... allora. Certo, certo. Ciao Adriano, poi... Ciao Adriano, sai, Mara, Andrea, Adriano. Oramai sarai Andreano per tutta... Ciao per Adriano, le... ciao Adriano. Allora, noi facevamo tutto in competizione. Mm. Io so che lui si era iscritto invece a questo concorso senza dirmi niente, allora io faccio la stessa cosa e partecipiamo a questo concorso. Eravamo due bambini, praticamente. E io cominciai appunto con... E cantai quella volta un'altra canzone tipo Marcetta che si chiamava Ogni Volta, una Polanca. Canzone di Polanca. E provavo tutti i giorni le mosse allo specchio, quello dell'ingresso, che aveva uno specchio stretto così. E io dovevo Ma stare... Ma come si muoveva Polanca, scusa?